Benvenuti alla quinta edizione del TG Acqua. Le notizie. Cremona, 700 firme contro i distacchi. Consegnate il 23 febbraio al comune di Cremona le firme con le quali più di 700 cittadini si sono uniti alla richiesta presentata dal Comitato Acqua Pubblica del territorio cremonese e rivolta a aziende e amministratori locali. Nella petizione i cittadini chiedono alle aziende locali di ripristinare immediatamente tutti gli allacciamenti idrici e di altre utenze, riducendo semmai a forniture minime luce e gas, e al sindaco di emettere un'ordinanza di divieto specificatamente dei distacchi idrici, che valga dunque anche per il futuro. Procedere a distacchi di utenze fondamentali in pieno inverno è, si legge nel comunicato del Comitato, un comportamento che aziende pubbliche non si devono permettere, specialmente nei confronti di anziani, famiglie, minori, portatori di disabilità. Nei confronti dei soggetti deboli una società deve sentirsi chiamata alla coesione e all'aiuto, non può trasformarsi in un branco applicando la legge del più forte, tanto più in quanto nessuno tra i cittadini in condizioni di morosità che hanno contattato il Comitato ha mai preteso l'annullamento del debito, ma semplicemente la sua rateizzazione. A questa logica e legale richiesta è stato risposto spesso di no, pretendendo la risoluzione immediata delle pendenze. Acqua, diritto umano in tutta Europa. È in corso la raccolta firme a sostegno dell'iniziativa legislativa promossa dai cittadini dell'Unione Europea rivolta alla Commissione Europea che ha come oggetto Acqua, diritto umano in tutta Europa. La petizione sollecita la Commissione Europea a sancire il diritto umano universale all'acqua potabile e ai servizi igienico-sanitari, come già riconosciuto dalle Nazioni Unite. La petizione insiste su 3 principi di fondo. Le istituzioni dell'Unione Europea e gli Stati membri devono essere tenuti ad assicurare a tutti i cittadini il diritto all'acqua potabile e ai servizi igienico-sanitari. L'approvvigionamento dell'acqua potabile e la gestione delle risorse idriche non devono essere soggetti alle logiche del mercato unico e i servizi idrici devono essere esclusi da qualsiasi forma di liberalizzazione. L'Unione Europea deve intensificare il proprio impegno per garantire l'accesso universale all'acqua potabile e ai servizi igienico-sanitari. La petizione può essere sottoscritta da tutti i cittadini residenti nella Comunità Europea tramite il sito www.acquapubblica.eu oppure contattando il Comitato Acqua Pubblica del proprio territorio. In occasione della Giornata Mondiale dell'Acqua, 22 marzo, la raccolta firme sarà intensificata. Nel fine settimana tra il 22 e il 24 di marzo, infatti, è prevista una mobilitazione straordinaria su tutto il territorio nazionale. Sul sito del Forum Italiano dei Movimenti per l'Acqua, www.acquabenecomune.org, saranno elencate tutte le iniziative di raccolta firme organizzate su tutto il territorio nazionale. Sul sito www.acquabenecomunecremona.org sarà riportato nei prossimi giorni l'elenco dei banchetti e dei punti di raccolta firme attivati nella provincia di Cremona. Alaco. Benzene o no, l'inquinamento c'è. La relazione presentata dall'Agenzia regionale per la protezione dell'ambiente ARPACAL al prefetto di Vibo Valentia accusa l'eccessivo tasso di cloriti riscontrati nel bacino Alaco. Prima il benzene, ora i cloriti, in ogni caso sembra proprio che il lago dell'Alaco non sia potabile. Il giallo dell'Alaco quindi si infettisce sempre di più, lasciando nello sgomento e nella confusione 400.000 calabresi, ma soprattutto calpestando oltre al diritto all'acqua potabile anche quello alla salute. Più recentemente, fonti regionali hanno riaffermato la potabilità delle acque del bacino. Per contro, la Procura ha nominato 2 esperti dall'Università di Messina per valutare le condizioni effettive delle acque. Critiche sono state espresse anche agli studi redatti dagli esperti, poiché in essi non vengono presi in esame parametri fondamentali per poter rilevare la presenza di inquinanti di origine industriale, dei prodotti di disinfezione estremamente tossici e di molti inquinanti microbiologici. Sembra inoltre che l'ARPACAL vibonese non sia attrezzata per effettuare tutti i controlli previsti dalla legge e che per molti di essi debba obbligatoriamente rivolgersi ad altri laboratori ARPACAL della regione. Da ciò che ne emerge, l'Alaco, oltre a non essere potabile, è anche asfittico, cioè senza ossigeno, tanto da non permettere la vita.
Il coordinamento acqua pubblica della Regione e tutti i cittadini sensibili a tale questione si domandano dove siano finite la trasparenza, la legalità e la cura per l'ambiente. I cittadini si sono detti pronti ad avviare una raccolta fondi per effettuare analisi indipendenti sui medesimi campioni che saranno analizzati anche dall'ARPACAL. Pochi giorni fa, alcuni sindaci ed ex sindaci del territorio di Vibo Valentia sono stati accusati di aver omesso i controlli sull'acqua previsti dalla legge. Reggio Emilia modifica lo statuto comunale. Approvata l'11 febbraio una importante modifica allo statuto comunale di Reggio Emilia. La città, dopo aver nelle scorse settimane rifiutato il rinnovo della concessione del servizio idrico alla multi-utility IREN, ha sancito ufficialmente l'accesso all'acqua potabile come diritto umano, universale, indivisibile, inalienabile e lo status dell'acqua come bene comune pubblico. Lo Statuto Comunale, come ora innovato, garantisce inoltre che la proprietà e la gestione degli impianti, della rete di acquedotto, distribuzione, fognatura e depurazione sono pubbliche e inalienabili, nel rispetto delle normative comunitarie e nazionali. Garantisce soprattutto che la gestione del servizio idrico integrato, riconosciuto come servizio pubblico locale di interesse generale, non persegue scopi di lucro ed è pertanto sottratta ai principi della libera concorrenza mediante un soggetto a proprietà pubblica. Presentato il ricorso al TAR Lombardia sulla nuova tariffa per il servizio idrico integrato. Federconsumatori e il Forum Italiano dei Movimenti per l'Acqua hanno promosso un ricorso al TAR della Lombardia contro la delibera del 28 dicembre 2012, con cui l'Autorità per l'Energia Elettrica e il Gas ha appunto approvato il metodo tariffario transitorio per il 2012-2013 per il servizio idrico integrato, ritenendo che il nuovo metodo tariffario sia rispettoso degli esiti referendari. I proponenti ritengono tanto più fondate le proprie posizioni alla luce della recente sentenza del Consiglio di Stato, che ha riconosciuto come illegittime le tariffe praticate dai gestori nella seconda metà del 2011, che hanno continuato a riscuotere dai cittadini la remunerazione del capitale investito. Altrettanto grave e lesivo dei diritti dei cittadini è il fatto che l'autorità citata stia ora tentando di riproporre in tariffa una voce avente la stessa natura di quella abolita dal referendum, camuffandola sotto una differente denominazione. A Torino ha avviato il percorso di trasformazione di SMAT SpA in azienda speciale di diritto pubblico. Lunedì 4 marzo il Consiglio Comunale di Torino ha esaminato, a ben 6 mesi di distanza dalla presentazione, la delibera di iniziativa popolare per il ritorno di SMAT SpA, azienda di gestione del servizio idrico, in azienda di diritto pubblico. Il voto positivo espresso, dovuto soprattutto alla instancabile spinta democratica della cittadinanza organizzata, viene purtroppo macchiato da 2 elementi che il Comitato Acqua Pubblica di Torino giudica negativamente. In particolare, nella narrativa della delibera approvata sono state cancellate le critiche espresse dai cittadini sulla passata gestione e le ragioni profonde che hanno portato alla proposta. Sono stati inoltre introdotti vari passaggi di valutazione e analisi che potrebbero rendere realizzabile l'effettiva applicazione della delibera. A fronte di questo comportamento inaffidabile, pur se positivo nel merito di quanto approvato, il Comitato Acqua Locale ha chiesto che le valutazioni ed approfondimenti previsti siano svolti da un organismo indipendente. Savona, rimandata alla privatizzazione. Bloccata dall'opposizione la deriva del servizio idrico savonese verso la privatizzazione. Venerdì 8 marzo l'opposizione in Consiglio provinciale a Savona ha proposto e ottenuto il rinvio del punto all'ordine del giorno che prevedeva, su proposta dell'assessore all'ambiente, l'affidamento del servizio idrico per 5 anni ad un raggruppamento temporaneo di imprese pubbliche e private. Il Comitato Savonese Acqua Bene Comune, che da tempo incalza la politica locale chiedendo il rispetto degli esiti del referendum del 2011 e l'avvio di un percorso verso una gestione idrica pubblica e partecipata, chiama ora a raccolta tutte le forze che hanno a cuore l'obiettivo del riconoscimento dell'acqua come diritto, a mobilitarsi e raddoppiare gli sforzi perché da questo stop si possa passare a una concreta e reale proposta di ripubblicizzazione. Palermo come Napoli e Parigi per l'acqua pubblica. Molto positivo l'esito dell'incontro pochi giorni or sono tra il sindaco di Palermo Leoluca Orlando, il vice sindaco di Palermo, il presidente di AMAP SpA, ente di diritto privato, e il Forum Siciliano dei Movimenti per l'Acqua e i Beni Comuni.
In esito all'incontro, il sindaco Orlando ha accolto la proposta del forum di giungere ad una soluzione condivisa riguardo al futuro di AMAP SpA, che attualmente gestisce il servizio idrico della città, attraverso l'istituzione di un tavolo di concertazione tra tutti i soggetti coinvolti. Il sindaco Orlando, accogliendo la richiesta dei forum dei movimenti per l'acqua, si è impegnato a portare in Consiglio Comunale una delibera per avviare la trasformazione di AMAP in azienda speciale, a sostenere il disegno di legge regionale di ripubblicizzazione delle acque promosso per iniziativa popolare dei consigli comunali, ad aderire come Comune di Palermo al coordinamento nazionale degli enti locali per l'acqua bene comune e a modificare lo Statuto Comunale di Palermo per definire l'acqua come bene comune e diritto umano universale. Era l'ultima notizia, arrivederci alla prossima edizione.